Ciao, oggi sono a bordo della Volvo V90. In questo video ti mostrerò come attivare e disattivare la memoria del sensore pioggia. All'inizio dai un'occhiata al display e ora vai nelle impostazioni. Successivamente vai su La mia auto. Ora vai su Tergicristalli, memoria sensore pioggia ed è fatto. Questa funzione memorizza l'impostazione precedente del sensore pioggia. Se hai trovato utile il video, metti mi piace, commenta e iscriviti al canale.